Ciao bambini, ciao bambini Io sono Musetto, sono l'orsetto Musetto e vivo insieme alla mia Musina Mara nella Casa dei Colori Dovete sapere bambini, Mara Musina è una pittrice, è un po' sognatrice e io sono un po' il suo muso ispiratore Ma è da un po' di tempo però che spesso quando dipinge si scorda di giocare con me E io non mi diverto più, così che da un po' di tempo ho imparato a fare un po' di scherzetti E infatti mi nascondo, gioco al nascondino oppure mi nascondo i suoi colori E per esempio anche oggi ne ho combinata una, ma venite con me nella casa, andiamo a nasconderci insieme Ah questo sì che è un bello scherzetto, qui dietro la fruttiera con le arance non mi vede Oh no, forse è meglio qui dietro il cuscino Ah stupendo, ma manca solo un colore Sì, io ci aggiungerei proprio un po' di giallo Ma un attimo, ma dove è finito il giallo? Ma qui non c'è Ma è sparito il giallo Ma Musetto Musetto Dai Musetto vieni fuori, non trovo il giallo Hai visto il mio giallo? Musetto Ma non posso finire di colorare il mio disegno Ho bisogno del mio giallo Musetto Indovina, indovinello Chi ha nascosto il colore sul più bello? Se le tracce troverai Un gran disegno realizzerai Ne ero quasi certa che qui c'era il tuo zampino Musetto Ma sai cosa ti dico? Che accetto la tua sfida Credo che giocare con te farà diventare ancora più divertente il mio lavoro e il mio dipinto Vai Musetto, parti con il primo indovinello Siamo tante, siamo snelle Al sol brilliamo come le stelle Se d'estate verdeggiamo Poi d'inverno giù cadiamo Se sei furbo e ci conosci Sai che al vento non possiamo opporci Qualche bimbo ci raccoglie Siamo gialle, noi siamo Sai Musetto, questo indovinello è proprio facile Ma siamo le foglie Vai ancora, un altro indovinello Siamo ovali e con un guscio Siamo fragili al tatto lisce Se in padella ci metterai Con un po' d'olio e sale ci mangerai Con le tempere venivamo mischiate Per dipingere a freschi e tele pregiate Se mi guardi bene Sembro un occhio Attento a non farmi cadere Altrimenti farai o una frittata O un pastrocchio Certo Musetto che questo tuo secondo indovinello È un po' difficile Addirittura mi fa venire anche un po' di fame Padella, olio, sale Però se penso ai tuoi indizi Gli artisti Gli artisti rinascimentali Mischiavano le uova con le tempere E hai detto anche che a forma di occhio Ma certo, ma sono le uova Giallo come le uova Bravissima Maramusina Hai indovinato Sei stata molto attenta Adesso per te l'ultimo indovinello Che se sarai brava come prima Riuscirai a trovare il tuo giallo Se ti guardi allo specchio capovolto Due macchie di colore Hai pennellato in volto Nella sfera dei colori Sono i tre primari E qualcuno li chiama fondamentali Ce n'è uno Che ancora ti manca È il color del tuo cappello Del sole e della frutta Che la gioia in volto spalanca Ma c'è un fiore Più di ogni altro Che riscalda i cuori E brilla tra i quadri Come un astro Un pittore importante Di nome Van Gogh Lo ha realizzato In un museo grande oggi E ben conservato Il fiore ha il nome Perché al sol si muove E se lo incontriamo ad estate Tra i campi I nostri cuori Commuove Ma certo Ma tu stai parlando Dei famosi girasoli Di Vincent Van Gogh Sai benissimo Musetto Che è uno dei miei pittori preferiti Però voglio raccontarti Un piccolo aneddoto Che forse non sai Vincent Van Gogh Questo pittore impressionista Amava scrivere tante lettere E le scriveva suo fratello Teo E tra queste lettere Scrisse proprio Del suo amore Verso questi fiori Che amava dipingere Al mattino presto Con le prime luci del sole Proprio per catturare Tutta la luce e il calore E infatti Se noi chiudiamo gli occhi Dopo aver visto questa tela Rimane Sentiamo proprio nel nostro corpo Una grande luce E anche il caldo del sole Dai è bellissimo Però visto che ho indovinato Posso riavere adesso Il mio colore giallo Musetto Eccoti qui finalmente Grazie Sicuramente il mio dipinto Adesso sarà più gioioso Perché sì A me questo colore Dà tanta gioia Dai Musetto Che appena finisco Ti porto fuori al parco A giocare Ciao bambini Ciao bambine Ci vediamo alla prossima puntata E voi Quando disegnate O dipingete con il colore giallo Che emozioni o sensazioni avete Raccontatecelo Oppure mandateci un vostro disegno Proprio qui Alla casa dei colori A presto Da Mara Musina E da Lorsetto Musetto Chau A presto Grazie a tutti.